Stiamo a trovare i nostri posti Siamo chiamati è un po' di roma si può fare la mia Cristian ce la diamo ancora? e poi ci ha più la metto un po' di roma un po' di roma un po' di roma un po' di roma aspetta aspetta 36 posto 16 26 26 la nostra curva quella del Bologna qui